Nata a Milano, dalla fine degli anni venti si dedica come subretto al teatro di varietà, e come attrice brillante al primo cinema sonoro, dove debutta nella pellicola La stella del cinema. Lavora anche all'estero, in Francia e ad Hollywood, a Sandra Ravel, per l'amicizia che li lega. Mario Bonavita, in arte Marf, dedica la canzone nostalgico Slausandra Ravel, dopo il matrimonio con l'attore Maurizio D'Ancora, nome d'arte di Rodolfo Gucci, compagno di lavoro in vari film, dell'omonima dinastia di industriali della moda, abbandona il cinema per dedicarsi alla famiglia.